Io ho una red flag, voglio solo amici e amiche cool Potrà sembrarvi un discorso materialista e o sbagliato Ma non c'è niente di sbagliato nello scegliere la realtà di cui vogliamo circondarci Intorno a me voglio solo amici cool Potere il potere va bene ma non hai relazioni vere Se tra gli amici vuoi persone serie e l'elite che si fottono a vicenda come l'elite La serie è ridicolo ma mi dicono che per essere il tuo tipo vuoi il curriculum Della serie qui non è serie B alle amiche chiedi il link ma di linkedin Coi miei amici mi becco al parcheggio loro scappati di casa io peggio Tu metti una parrucca colorata che da quanto te la tiri pari Anna Montata C'è chi ha perso la partita ah ah chi ce l'ha fatta nella vita ah ah Tu non sei una tipa fatta è finita tu sei solamente fatta Ciao Vida